Ciao a tutti da Italco e buon 25 aprile a tutti naturalmente. Siamo molto molto felici di poterlo celebrare assieme a voi nonostante questo clima di quarantena che speriamo finisca presto. L'importante appunto è ad esserci in qualche modo, perché si sta parlando della giornata più importante della nostra storia, della storia del nostro paese. Che cos'è la resistenza per Italco? È facile dirlo, insomma sono 15 anni che suoniamo, che facciamo la cosa che ci piace e lo facciamo raccontando storie dei nostri 7 album che a breve diventeranno 8, quarantena permettendo. In questi dischi la resistenza partigiana, no, è stata una nostra compagna di vita, fondamentalmente ha sempre trovato spazio, molto spesso è stato quasi il tema principale, a volte è stato il tema di partenza, a volte è stato il tema principale. Mi piace ricordare in particolare un disco che è Silent Town, è un disco del 2016. È un disco particolare perché chiude una trilogia cominciata con La Cretina Commedia, che narrava le vicende di Peppino Impastato, seguita da Gran Galà, che raccontava la storia un po' più recente degli ultimi 30 anni di Repubblica Italiana. Per chiudere la trilogia abbiamo pensato con Silent Town di raccontare una nostra storia seguendo qualche racconto di narrativa latinoamericana legato al realismo magico, ai temi del realismo magico, rapportati a una storia italiana, una storia inventata da noi, in cui una vecchia con la sua compagnia di naufraghi si appresta a cercare la salvezza o riparo in una città che si chiama Silent Town, che apparentemente sembra una città disabitata o abitata solo dal padrone, dal vecchio padrone del villaggio, che ogni tanto appare, ogni tanto sparisce. E in realtà attraverso i passaggi in questa città, attraverso le esperienze, la vecchia, capo di questa compagnia che ha perso la memoria, si ritroverà a fare i conti con la propria storia, con il proprio passato che riaffiora. Uno dei capitoli finali è appunto un dialogo tra la vecchia, che rappresenta l'Italia, e il vecchio padrone del villaggio, che è il partigiano. E la canzone si chiama Ovunque, che adesso cercheremo di eseguire ognuno dalla propria casa. Buon 25 aprile a tutti! Approdo precoce annunciato di un balzo timido che il vuoto a rendere occulto e sciupato per perdere. Stralci di stanche memorie che ancora ti ritrovam qui, mentre raccordi brandelli di storie per ripartir. Da una piaga che tra l'imbrunir siede ancora nella nostalgia di una veglia morbosa senza un'età che ti scaglia via, rallentata da un cieco dormir, tra miseria e oscura agonia, nella cinica via che continua a seguire dovunque sia. Un presarto di ricordi che siedono vicino a me, sciogli rancori che ancora qui mordi e mi chiedo se sia servito qualcosa ridisegnare un ardir a un'indecenza che si mette in posa per non partir. Da una piaga che tra l'imbrunir siede ancora nella nostalgia di una veglia morbosa senza un'età che ti scaglia via, rallentata da un dormir, tra miseria e oscura agonia, nella cinica via che continua a seguire dovunque sia. Thank you.
cinica via che continua a inseguire dovunque.